a principale non sapete che castinasse ha fatto un'altra poesia o quando è che ne scrive tutte queste poesie Cazzina, vieni qui, faccio dire la poesia principale. Sentiamola, eh? Com'è che si chiama? I mattoni. Ah, bella. Io nono fava i mattoni, mio babbo fava i mattoni, fai i mattoni ancora, ma la casa mia, dove è? Bravo. Bravo, cazzina. Giusto, perché no? Ho capito la testa, è vera. Ma anche io, lo poveraccio, cosa credi? Però piano piano sono diventato capomastro. Non si può mica ottenere tutto ben pupato. Si vuol pazienza, carino. Bisogna lavorare. E lavorando uno, lavora, bisogna lavorare. Non si è dietro a lavorare. Non si va mai vedere. Iscriversa. Grazie a tutti.